Cinque, quattro, tre, due, uno, ai! Cinquanta, destra cinque per sinistra quattro. Per sinistra tre meno, in destra tre meno. Per sinistra cinque, sotto su, in destra cinque doppia. Destra cinque doppia. Per destra quattro più, su, sinistra cinque meno. Venti. Sinistra cinque lunga, in destra quattro meno. Destra quattro meno, per sinistra cinque doppia. Cinquanta. Sinistra quattro meno, in destra tre su, sinistra quattro. Destra tre gira su, sinistra quattro. Attenzione al dosso, stai a destra, su, sinistra tre, in destra tre gira. Dosso destro, per sinistra cinque. Per ritardo a sinistra cinque meno. Per destra quattro secca. Dosso destro, vai, cento. Destra sei, vai, cinquanta. Sinistra tre, al paletto, prima stacca. In ritardo a destra due, no. In sinistra quattro, vai, cento. Dosso cinquanta. Stai a destra, sinistra. Sinistra, in distacca. Destra quattro, e subito, attenzione, sinistra tre. Bacca a destra quattro, subito, sinistra tre. Per destra tre, non lunga. Per dosso centro. Per sinistra tre più. Per sinistra quattro sì. Sinistra quattro sì, in destra sì, buco. E stacca in versione sinistra. In versione sinistra. Per destra quattro, per sinistra, e in ritardo a destra tre, gira. Per sinistra quattro, per attenzione, video, destra quattro. In versione vivo, destra quattro, e in sinistra. Vai, cinquanta, sinistra quattro, meno. Per destra quattro, per destra cinque, per destra cinque, per sinistra cinque, lunga. Sinistra cinque, lunga. Vai, cinquanta, attenzione, video, destra tre, meno, sinistra due. Destra tre, meno, sinistra due. Ora. Destra cinque, per destra cinque, meno lunga. Destra cinque, per destra cinque, meno lunga. Per per destra quattro, e sinistra tre. Destra quattro, e sinistra tre. Gira. Vai, cinquanta. Destra quattro, gira. Boom. Bravo, Giorgio.